Amici sportivi, un saluto da Fabrizio Agostini e benvenuti al Palo Rosselli di Aprilia, questa giornata numero 23 del campionato di Serie D Girone A regala una partita molto speciale, ovvero il derby di Aprilia, lo United Aprilia ospita il PR2000 Aprilia, partiti, e allora United con Pompili, Pompili dentro per Di Giorgio, prova la combinazione, Pompili prende palla e palla in rete, 1-0 United, sblocca Pompili dopo una combinazione con Di Giorgio, lungo, lungo pressato, arriva Trobbiani, il destro, la deviazione in calcio d'angolo di Margari, e arriva il pari, il destro improvviso di Campioni, il pari del PR2000, si ricomincia dalle retrovie del PR, poi Guizzo di Criscuolo, il sinistro e torna avanti lo United, Pignatiello prova il gran gol, palla fuori dopo il suggerimento prezioso di Trobbiani, poi gamba tesa, si ricomincia e arriva il palo da parte dello United, tutto regolare, Gallieti prova da fuori, Fulco, anticipo di Trobbiani, il destro ancora di Trobbiani, pallone per Iacobacci, poi prova il numero e arriva il palo, Iacobacci scarica il destro con la punta del piede Ambrosini, Pignatiello, ancora Pignatiello dopo una prima ribattuta, allora Criscuolo, trava la rete del 3-1, fedele Criscuolo, il nero-verdi, poi l'intercetto di Pignatiello, va via a sinistra, il palo di Pignatiello, lungo, pallone dentro, ma c'è il break dello United con Pompili, Pompili sinistro e 4-1 United, conquista la palla Pompili, il pallonetto, poi il palo clamoroso di Galafate, pallone poi ancora per Infante, prova lo spazio e trova un gran gol lungo, con il sinistro a girare, Fulco, prova il numero rischioso, infatti arriva lo United a rubare palla e a segnare ancora, Iacobacci, Fulco, Iacobacci ancora, Proi, prova e arriva la rete, siglata da Gian Porcaro, Trobbiani, prova ad andare via, Fulco, ferma tutto, ancora lui, pallone per Infante, dentro e arriva il 5-4, partita dalle mille emozioni, col sinistro lungo, arriva il pari, 5 pari dei neroverdi, dopo una grande rincorsa, finisce la partita, 5 pari dopo una incredibile rimonta.